Come ti chiami? Eh, Carlotta. Ok, ci siamo. Vai, con le manine così principessa. Vai, prendi. Bravissimo. Ci sei? Sai soffiare? Va a vedere? Bravissimo. Attenta che si proviamo. Vai soffia. Forte. La scatola. Ci sei? Vai provare a tenerelo? Vai, e tiro così. Su? Bravissimo. Su? Bravissimo. Su? Su? Se desmarciò. Desaparició. Eh! No te creo, no te deseo Solo te veo, solo te deseo Viva Sofia Sin tu mirada, sin tu, sin tu mirada Viva Sofia Cómo te mira, dime, cómo te mira Dices, sé que no, sé que no Sé que solo, sé que ya no soy Mira Sofia Viva Sofia Sin tu mirada, sigo, sin tu mirada Sofía Maravísimo Dici che eravamo felici, tutto già passato, tutto già passato.